Vincenzo. Pronto? Oh, Bici, ma Bici, ma ancora che ti fai vedere in coppa a Facebook tu? Ma Bici, non ti fa vedere studiare sul cellulare, studia il telefono, Bici, ma come perché? Non hai visto, non hai sentito tutti i giornali, trasmissioni, stanno cercando... Vicì, stanno cercando su fatti i furbetti di vaccini. Tu stai ancora girando, devo fare... Ma ti è qua come facessero un po' a Natale, vicì. E per questo fatto che ti facessi il vaccino per prima tu che non si secca... ma fui tenere un poco, vicì. Mannaggia... Ma non è che chi si vanno in da... Cioè, può essere che vanno in da scordanza perché a te ho fatto il vecchio, ma si sa ricordano da un capo, ne vicì. Fammi un piacere, fammi stare tranquillo, fammi stare tranquillo tutti quanti noi, che si da un capo a te, che mi venuti fa. Oh, ti sto sentendo un venerdì, però ci stai... No, ti senti sempre, però vicino stai votando sempre un po' su fatto la lezione di geografia che ci stai facendo, gli abitanti, la densità, tutte queste cose. Cioè, e ci capite, per me è buono perché ne ci da scuola, ci fatti scuola vascia, è buono, però tutti ci ti sentono un po' di gente, tutto, no, fammi una domanda, ti faccio vedere, fammi una domanda, vai, fammi una domanda, vai, l'Emilia Romagna, e tiene 1.300.000 abitanti meno, hai visto che, a Campania, 423 abitanti per chilometro quadrato. Hai visto che si esce tutto qua? Perché tu dici ogni venerdì, non ce la facevi più. Se proprio vuoi fare lezioni di geografia, dice, mettici un po' che fiumi, laghi, montagne, cioè, ci impariamo qualche cosa pure, capi? Ci impariamo una cosa nuova, capi? Oh, ma stiamo... No, ma venerdì, chi lato venerdì, dice, tieni ritti su fatto che come se ne permettuto? Che ti devo a fare l'intervento alla peschiera del canto. Ma tu... ma come si permette questa gente, vicino? No, mo non fumare, però, ma proprio tu, ma che la sanità che teniamo a campagna che siamo i numero uno in Europa, figurati se tu vai a fare l'intervento fuori dalla campagna. Ma no, vicino che lì ci sta, la salute del signor Giappone che teneva appendicite e ti sa da venire a fare la campagna. Non sapevo fu il Giappone. No, perché... ma ce ne riti, pensi, bice ce ne riti, signore, a me non è arrivato il Giappone a campagna, può essere che diventa, come si chiama, peritonite, bravo. E a signoretta non fa niente, voglio rischiare che diventi peritonite, ma il Giappone non mi faccio operare, mi fa operare a campagna, capi? Siamo troppo forti, bice, bello, grazie a te, per mezzo tuoi tutti, Oh, tu le dici una cosa, a proposito tu fatti la sanità, ma non so se sì, però sai che il sistema di questa piattaforma si è inciuppato un po', stiamo andando in mail a tutto quanto, un po' mail, stiamo andando in mail, si è inciuppato il sistema, stiamo andando in mail a cercare, no, però ti voglio far vedere perché invece... ma chi le può molto bene dice a me, ma ti voglio far vedere perché c'è una signora che mi ha mandato, mi ha fatto, ti voglio far vedere, dice guarda, cioè ti voglio far vedere, vedi a signora quando riceve che era, vedi la mail quando ci è arrivato, a ieri, 10 aprile, a che ora ci è arrivato, e 6 pomeriggio, hai visto? Vedi sotto per quando hanno convocato, per 10 aprile e 9 la mattina, ci hanno mandato la mail e 6 la sera per 9 la mattina, la signoretta, maronna chi si richiama, signora, e un poco Vicerello giustamente ha chiamato la figlia e ha detto come mi fa, e vi richiama a chi il film Ritorno al futuro, si poteva pigliare la macchina che torniamo a rete tu tempo che esce a tornare stamattina perché, invece mi fai preoccupare. Chi le si perde un richiamo, che succede? Ma poi dice che si mette questa coppa voluta per dimane tutta una bordello, una volta ci si mette che partono un po' a giocare.
come dici tu, a capocchio, bravo, vedi se può conciare un po', vedi se può conciare. Ma se te ci sono 2 settimane, ne hai mai bevuto? Non ti hai fatto avuto il bicchiere di l'acqua, sta là, pure il sta aspettando che... ma invece ma ti scritti che ci fa e fa lo volume, non si sente la succiatella, no che ne vevere. Tu hai vevere, hai bisogno di vevere le tatuaggi. È perciò... però non ci fa sta un pensiero, capi? Viva, fai asciugo, invece, stiamo a sentire, però tu sto fatto lo dragone, voglio capire con Peppino Conte, ma il dragone pure saranno in culo, cioè tu prima ti pensavi che era una mossa come Cirit, che non tiene coscienza, Issa e Mattarella non tengono coscienza, come Cirit tiene una coscienza che va a corrente alternata, No, chi lo cervello, dice che va a corrente alternata. Cioè, no, veramente non si riesce manco perché a corrente alternata è una cosa che funziona sempre. E riesce a corrente impulsiva, che è quella che appiccia e studia, che possa più studiare il cervello che appicciate, però, hai capito? È quella che appiccia e studia. La corrente alternata significa che funziona comunque buono. Poi, t'ha pigliato con fatto il live, ho visto fatto lo Sputnik. Dici che Rorman, come ci dite? Rorman. Ma tu ci vai a dire chi sono usciti a essere Rorman, bici? Ma tu hai visto fatti AstraZeneca, prima Anderro per, suppone piglia prima sotto i 55 massimo, poi mo sanno pigliare solo chi la coppa di 60 anni, poi su fatti non si può pigliare femmine che pigliano la pinnola, cioè mo chissà che ne valuta lo Sputnik, a me non capiscono che sanno pigliare chi le piglia capelli biondi, i capelli corti, non si può pigliare chi le con naso grossi, chi le perrecchie a svendere, chi che sono più corti 1,40 m, che poi non vacciniamo, manca stavolta vacciniamo a Brunetta, cioè, e tutte queste cose, invece, e ci capite, invece, ma chi le stanno pensando il virus nuovo, capi? Ci mo mettere a studiare, chi tiene che fa, invece, tu vai presso, no, invece, ma tu, e ci capite, tu hai tanti vaccini che mo vuoi vaccinare, come dite, se potessimo vaccinare pure i guaglioni 14 anni, 16 anni, vaccinassimo pure a loro. E ci capite, invece tu vaccinassi pure i pappavalli, se uno tiene un pappavallo, però ci hai capito poco, che non si può fare tutte cose da una botta, invece, ma tu mi piace quando dici che le frasi, che le parole come dici tu, miracoli, demagogia, sciacallaggio, idiozia, imbecillità, mi piace quando dici queste cose, però devi misurare, invece, c'è mo c'è detto a chi si CTS che fanno decisioni imbecilli, questo fatto che decidono i colori di regione con l'indice RT, ma quelle sono decisioni del governo, poi fa un prezzo CTS come papà, però sono decisioni del governo, e ci capite, ma come si dice, scusi, come ho fatto il proverbio, come si dice? E come si dice? Che si passa il governo, che si teniamo, che si non ci ponderà, che ma fa? Dice, quando sai tu che metti a posto poche cose, capi? Ma tu aspettiamo a te che vai a governo, capi? Quando sei bellino. Ma boh, e ci sentiamo. L'ultima cosa, dice, quando parli su morite, su fatto che visto hai buttato tu fuori su fatto la tessera vaccinale, ma come hai detto, pure in Europa, hai pensato tu quando fa pure loro. Però dice, no, ti voglio spiegare, invece quando parli su fatto della tessera vaccinale e parla buono, cioè dici buona tessera vaccinale, a dici con 2C se da sente buono, perché si pare che dice che ha G, e capi? Para un'altra cosa, la gente si pensa che sappiamo mo che è questa cosa, e capi? A dice buono i 2C, e capi? Vabbè, ci sentiamo, invece, appare su fatti di email che partono a capocchio, capi? E a 4 per un po' di tempo ti fa vedere invece che pure mi po' da capo, ne mannaggia la miseria. Vabbè, ci sentiamo, bello, ciao compagno, un bacione, ciao bello, ciao ciao ciao.